ah eccolo vieni vieni vuoi guidare tu? c'è anche la musica di aspetta e vai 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 flipper fai il destino aspetta vado nella terraferma oh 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 mio dio è nuova la barca vuoi incastrarci? non funzionerà mai ho trovato una granata aspetta non ne voglio granita granata e qua guarda ma la fa bagno andiamo andiamo a fare gli attributori automatici aspetta aspetta vieni qua ho trovato nuove armi sono qui? vieni vieni andiamo andiamo no no sei diventato femmina sei rosa ti lancio il pomodoro eh? no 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 non lo voglio stavo scherzando mi nascondo cucù ah e di colore di rosa e di o di arancio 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 io prendo tantissimo tantissimo rosa e te lo butto mamma mia va bene rosa verde rosa rosa ecco il baleno ce la faremo basta e poi l'avvenenata pa pa ma perché non funziona? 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 ma che ne vedo io? ah non ti posso colorare più come non mi puoi curare? colorare? colorare più ah è bello a prendere mi sto sparando io vado a cambiarmi ah ma è solo quello che posso allora io potrei mettermi io sono pronto ok sono pronto ecco niente di nuovo ho sparato alla schiena ma che ti è successo? niente questo è il bello non ho prenduto nulla eh ehi oii oii niente di nuovo papà niente e' ritornato dove eri? e' avevo preso la pillola della notte la la pillola? la pillola come piedi proprio e che ti serve? eh mi serve ma verso che ora ti alzi domani per andare a cucinare? ma io certe volte in questi giorni mi alzo sempre alle 5 di mattina? certo ma però io dovevo andarci alle 9 è alle 9 l'appuntamento ma mi alzo alle 5 non so perché tutti i giorni è fino eh eh lo so per iniziare a aggiornare con i giochi vabbè poi magari il pomeriggio giochiamo io tu e l'ugolice sì ma tanto domani ho detto sono raduto eppure io stavo parlando e sono raduto aiuti questo va bene aiuti non scappare ci sono gli squali stai vicino a me davvero ci sono stai a me ti Ciao, ciao.